Tu hai sbattuto un po' sul coccige? No, in realtà prendi no. Qui, spingi in alto, resisti, vedi che cedi? Ok, qui, spingi, qui non cedi, vedi? Ok, è proprio differente. Spingi, ma senti la differenza? Incredibile. 1, 2, 3. E qua mi sa che con gli addominali dobbiamo lavorare un po'. Gli addominali perfetti come i miei. Che ridi, Marta? Spingi in alto, ottimo. Giriamo la testa di qui, andiamo molto bene, giriamo dall'altro lato. Ok, diciamo che la testa gira molto bene, però sul lato destro abbiamo qualche limitazione in più, infatti tu hai dolore qua, vero? Sì. E qui, guarda, molto di meno. Mhm, C'è sì. pure però di meno, qua molto di più, vero? Ho Sì, ragione? sì, sì. Giù la testa, guarda, così piano piano. Ok, anche qui abbiamo delle limitazioni, andiamo indietro. Ok. E qui vedi che fai un po' lo scalino, qui che dà un po' di meno. Sì. Vediamo, fammi vedere la mobilità delle braccia. Rimani ferma ferma, guarda avanti. Queste vanno benissimo. Benissimo. Portiamo indietro così. E si vanno su bene. 1. Va bene. 2. Benissimo. E anche questo, no, va bene, come mobilità è perfetta. Ti chiedo per piacere di sederti, guarda, Sì. qui davanti a me. Perfetto. Io faccio il giro. Perfetto. Dammi le braccia, me le mantieni così, apri le dita, apri bene le dita, forti forti, forti forti, ottimo. Chiudi le dita, attenzione alle unghie, tieni forte. Sì. Perfetto, solo per non romperle. Spingi in basso, ok, in alto. Mantieni le braccia per favore così, spingi in alto, ottimo, spingi di lato, ottimo, qui non c'è niente di particolare, giù la testa, giù giù giù, spingi con la testa, con la fronte in basso, ok? E ora sei forte, ti ricordi che eri debole Sì, nel video sì, sì, precedente? Molto bene, adesso ti faccio mettere a pancia in su, quindi si mantiene tutta la grande, un po' più in alto, guarda, così stai più comodo. Ok, braccia giù, giù, dritto, il ginocchio ben steso, ruotiamo un po' così, spingi verso il petto, ottimo. Già non meglio. Sì, Tutta la vedi, prova. ti ricordi? Sì. Allora Sì, spingi, sì. anche qua sei super, tutte e due, mantieni così per piacere, mantieni, 1, 2, spingi in alto. E qua mi sa che con gli addominali dobbiamo lavorare un po', Sì. però come al solito ti faccio vedere il trucco per avere gli addominali perfetti come i miei. Che ridi, Marta? Guarda, ti tocco qui, Ok. solleviamo, mantieni qui, spingi in alto e sono di nuovo fortissimi. Ora ti faccio vedere perché. Perché c'è questa suturina, ok, nel cranio, che a quanto pare hanno scoperto aiuta a rinforzare gli addominali quando stanno deboli. La lavoriamo. Questa è la mia palestra quotidiana, faccio così, fatta lì.
Ok, vediamo un pochino. Mantieni qui, spingi in alto. Un po' interessante, no? Dritta, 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 dritta. Ok. Ok, porta un po' verso di me e spingi verso di me, tutte e due le gambe. Ok, al contrario, verso di me. Ok, ce la facciamo. Pancia in giù. Prego. Sì, non ti preoccupare, normale. Qui, e le braccia le mettiamo qui dove ci sono i poggiabraccia. Benissimo. Ok, abbiamo una differenza sul lato sinistro, minima, ok? Comodo. E questa volta ti chiedo, guarda, metti le tue mani sotto la pancia, ok? In modo tale però guarda che lasci un po' di spazio, esatto, e i gomiti possano riposare in questo modo. Ti chiedo di sollevare un po' le spalle, poco poco, lascia giù, rilassa, molto bene. Ti ringrazio, 1 e 2. Lascia pure cadere le braccia, aspetta un po'. 1 e 2. Togliamo 1 e 2. Io rimango così? Sì, grazie. Rilassati, sentirai un piccolo click, ok? Morbida, rilassati, morbida. Eccola, ne avevi proprio bisogno, eh? Sì. Ecco fatto, giù.
Rilassa. Fai un bel respirone, butta l'aria, sentirai un piccolo click. Butta l'aria, tutta. Eccoci qua. Abbiamo una vertebra che tende a ruotare un po'. Adesso usiamo questo attivatore. Stai sempre giù. Ok. Per correggerla. Eccola fatta. Benissimo. Perfetto. Ottimo. Rimango così? Sì, ancora, grazie. Tu hai sbattuto un po' sul coccige? No, in realtà credo di no. Sicura che non sei mai caduta? Perché qui... Potrebbe essere. Vediamo un po'. Spingi, guarda, resisti alla mia forza, spingi in alto. E sei fortissima. Tocca per piacere, guarda, dammi la mano sinistra. Sì. Ok? Tocca. Qui. Spingi in alto, resisti, vedi che cedi, ok? Tocca dall'altro lato con l'altra mano. Guarda, qui. Spingi. Qui non cedi, vedi? Ok, è proprio differente. Togli un attimo la mano, prendiamo di nuovo l'attivatore. Ritocca per piacere esattamente con la mano sinistra, perfetto, guarda, così, spingi, la senti la differenza? Incredibile. E ti faccio vedere anche un'altra cosa. Se, guarda, spingi in alto, se metto un magnete qui, spingi, cede ancora, vedi? Sì. Ma se ti faccio, guarda, toccare questo punto qui, me la mantieni la mano qui? Guarda, dove c'è questa protuberanza qui. Ok. Se io rimetto il magnete qui, spingi in alto, si annulla, vedi? Lascia morbida. Se io tocco qui, vedi? Fa un po' male ma niente di trascendentale, vedo? Vedi? Ma se metto il magnete qui sul coccige, qui fa molto più male, lo senti? Sì. Lo senti subito. 5 secondi di dolore. 1, 2, 3, 4, 5. Bravissima. Adesso guarda, se rimetto il magnete qui e spingi, non cede più. Ma vedi la differenza? Sì. Perfetto. Ok, fammi vedere le braccia tutte e due. Dritte, così, dritte, anche i gomiti, Ok. così, la testa giù. Guarda, lascia, così. Spingi verso il tetto, vedi che è impossibile, ok? Proprio è assolutamente impossibile. Ti faccio vedere. Sblocchiamo 2 ossicine precise del piedi, qui che fa male, vedi? Morbida, rilassa tutto. Eccola là, una, rilassa tutto. Morbida. Eccola là, l'hai sentito? Sì. Adesso devi dare le braccia dritte così, spingi verso il tetto e adesso è forte, lo vedi subito. Andiamo ancora.
ancora un lavoro di mobilizzazione dorsale. Anzi, ti dico di più, mantieni un attimo. Perfetto. Oh sì, ora molto meglio. Molto bene. Vieni sul fianco verso di me, di lato verso di me. Benissimo. Grazie, appoggia pure la tua testa. Mettiamo, guarda, le gambe in questa posizione, mantieni questa posizione. Ok. Mi dai un attimo solo uno, mantieni qui. Ok, tieniti così, bene bene. Allora ti chiederò delle cose diverse oggi. Spingi con la spalla verso di me, esatto, e ora col sedere indietro. Mantieni, 1, 2, lascia tutto, lascia. Eccola, dall'altro lato per piacere adesso. Grazie. Appoggia bene la testa. Mi dai 1, mi dai 2, mantieni forte qui, cioè mantieni stabile qui. Faccio tutto io, questo mantieni qui. Non mi aiutare? Benissimo. Stessa cosa ti chiedo per piacere Alessia, mantieniti qua, guarda. Ok, spingi con la spalla in avanti e il bacino indietro. Il bacino, 1, 2, lascia, morbida, ecco qua, perfetto, pancia in su. Fa un po' paura all'inizio, ma poi alla fine niente di così grave. Posso? Sì. Scusa, mantieni le braccia qui, le gambe giù. Solleva un attimo la testa, attenzione per favore ai capelli, mi aiuti un po', grazie, tiriamo lì i capelli, opla, sono tanti, Sì. allora mantieni questa stessa posizione, non ti preoccupare, rilassa completamente il collo, e io tirerò un pochino più forte, prendi aria, butta l'aria, ecco fatto, hai sentito pure il flip, vedi? Solleva, questa è una bellissima decompressione di tutto il tratto cervicale, mettiti pure seduta per piacere, versati qua, grazie, mi dai per piacere le braccia tutte e due? Mantienile forti qui, stabili, spingi verso l'alto, molto bene, stringi i denti, spingi in alto, ottimo, mantieni questo qui, guarda per favore la punta del dito, bene bene, spingi in alto, ottimo, ti posso chiedere di venire in piedi? Sì. Rimani per favore qui, mi dai le braccia? Mantieni qui, spingi in alto, ok, solleva una gamba, spingi in alto e qua non ce la facciamo, piede sinistro non regge bene, l'altra gamba, spingi, questa invece sì, la vedi la differenza? Sì. Ti faccio ritornare sul lettino, aspetta che ti sistemo un po', sì. Mettiti pure la pancia in su, grazie, ti passo un po', ok, vai. E andiamo a vedere che cos'è che non stava funzionando. Vediamo se era la caviglia. Eh sì, assolutamente. Rimani ferma, ferma, ferma. Senti un click. Eccolo là. Piega per favore, non ti preoccupare. 1. Ok. Molto bene. Lascia. Sì, adesso va bene. Ti posso richiedere di venire in piedi? Ti dispiace?
Ok, rimani sulla gamba sinistra, Quindi... l'altra sì, ok. spingi in alto e adesso non c'eri più. Lo vedi? Meglio. Bene, per oggi il trattamento è completato, grazie per aver scelto il mio studio e per essere soprattutto ritornata. Grazie a lei. Grazie.